Come vi è? Vi è bene? Ma certo, con un modello come te deve venire bene per forza Sei così bello, così maschio Ah, tutti e due Bravo E adesso aprili Lo perti sì, ma io non vedo niente Non vedi che tocco de buro Puoi fare di me Tutto quello che vuoi E chi è? Vengo, caro, vengo I pantaloni, stanno lì Ma che fa? Ma me ne ero dimenticata Ma che fa sta matta? E quello chi è? Ma amore, è il mio solito allievo, è già venuto almeno venti volte Caro, puoi andare, però giù va Grazie Allora 50.000 lezioni per 10 lezioni fa 500.000 Ma che matta, ma sei matta? Appunto, non hai detto che è venuto venti volte Ma già, quanto sono stupida Sì, sono venti le lezioni Forse non la fanno scontarello Mi chiamo Erika Io Nicky Mamma mia Mamma mia, che roba Il buchetto Il buchetto Il buchetto che ho fatto Perché non vi è più via il dito Il mio dittino Porca Eva, mi son perso il primo tempo C'è già vestita Ma è lei? Sì E perché strillatando? Mi son bruciato le balle Non quelle da tennis Tutta da scoprire Anzi Anzi Da scoprire tutte Tutte, tutte Erika Vieni qua Qui dietro Dai, in una seconda Sì, sì Va bene Erika Un altro bel posto Adesso ti faccio vedere Qui dentro Oh sì, qui dentro Vengo, eccomi Vengo Erika Mamma mia Anduato Erika Fa presto mandarlo via Qua dentro Soffoco